È terminata con il risultato di 5-2 CUS Palermo contro Palermo Calcio a 5. Siamo qui con Marco Romano. Allora Marco, qual è stato il morale a fine primo tempo nello spogliatoio, visto il risultato di pareggio, e a fine partita? Qual è stato questo cambiamento appunto? Buonasera, il morale è stato, diciamo, che siamo andati già subito sotto al primo tempo e siamo andati col pareggio a quasi fine primo tempo. Il mister ci ha chiesto di aumentare la velocità, di giocare meglio e alla fine l'abbiamo vinto anche con merito. Esatto. Vediamo sempre nel primo tempo un CUS che va sotto del primo gol, quasi una costante ormai, però la cosa che vi si deve far merito appunto è che poi la squadra esce il carattere e durante la partita ha la forza per reagire e portare a casa la vittoria. Quanto è importante questa vittoria dopo l'ultima sconfitta, la prima stagionale contro il Sant'Isidoro Bagheria in trasferta? Raccontaci un po'. Sì, è importante questa vittoria perché sapevamo che squadra era il Palermo Calcio a 5, ci dà anche più morale dopo la sconfitta contro il Sant'Isidoro perché sono tutte lì e non si ferma nessuno. Poi abbiamo un'ultima domanda. Oggi Marco, autore di una doppietta, complimenti. Quali sono state le tue emozioni dal campo? Raccontaci un po' come l'hai vissuta la tua prima doppietta stagionale. Sì, esatto, dico è sempre bello segnare, anche da tanto che non segnavo, dalla Coppa, mi aiutano anche i miei compagni, sono felice per questa doppietta. È terminata con il risultato di 5-2 questa sfida tra CUS Palermo e Palermo Calcio a 5. Siamo qui con Fabio Bartolone, dirigente della sezione Calcio a 5 del CUS Palermo. Le chiedo subito, qual è stato il clima in questa settimana un po' difficile dopo il cambio dell'allenatore? Allora, i ragazzi, il clima diciamo che è stato tranquillo perché hanno accettato i ragazzi il cambio con molta professionalità. Sono riusciti a affrontare una bella settimana nonostante il cambio di allenatore. Facendo un'analisi della partita sembra quasi una costante, il Palermo va sotto 1-0, poi però con grande grinta, coraggio, tenacia riesce a pareggiare la partita e poi riesce anche a portarla a casa. Ovviamente quanto è importante dal punto di vista morale questa vittoria? La vittoria di oggi è importantissima perché abbiamo incontrato una squadra un avversario ostico, una squadra che non molla e lotta su tutti i palloni, una bella squadra. Esattamente, l'avete definito anche dai vostri social un derby che avete portato a casa e complimenti per la prestazione dei ragazzi. In vista della prossima gara, come pensate di prepararla? Sempre con la stessa grinta di sempre, ma come pensate di prepararla in settimana e su cosa cercherete di migliorare? Intanto in base a questo risultato la organizziamo molto più tranquillamente. Il mister sa come lavorare e come andare, quale punti andare a toccare durante la settimana per fare una bella partita sabato.